Aiù, e chi sono i momenti più belli? Chi sono i momenti più belli? E quello è un zucchero. Magari un zucchero. No, no. Ah, vabbè. Allora, magari un panno pungiata. Mamma mia, che profumo. Mamma mia, oh paradiso, oh paradisa. Oh zucchero. Un zucchero. Pane alle olive. Alle olive. Mamma mia, che profumo. Un bacione, vai giù.